Proviene dall'ambiente artistico la madre Lena Artale era attrice e il padre, Gregorio Scelzo Trovarobe debutta giovanissimo con Ettore Paladini per finire poi scritturato da, Gualtiero Tumiati nel 1917, dopo la parentesi bellica. Scelzo entra nella compagnia di Ruggero Ruggeri nel 1920 e successivamente, nel 1922, in quella del commediografo Paolo Taglio come giovane amoroso per riscuotere. Infine, un buon successo interpretando Costantino nei Gabbiano di Anton Ceccov con la regia di Virgilio. Tagli nel 1923-24